Buongiorno a tutti e grazie di essere qui stamattina. Mi presento, io sono Alice Bressana, referente del presidio di Libera Giancarlo Siani di Portogruaro, e prima di iniziare l'intervento oggi vorrei leggervi una nota. Allora, come ben sapete, oggi ci troviamo in questa sala perché lo spazio che avevamo individuato in località Giussago ci è stato negato dall'amministrazione comunale. Cioè, in questi giorni è scaturita una polemica che esula dai contenuti di questo incontro, pertanto chiediamo a tutti i presenti di non rovinare questo momento di informazione intervenendo nel successivo dibattito con opinioni, considerazioni o riferimenti a quanto successo. Certi che la vostra disponibilità sia la più totale, diamo inizio a questa iniziativa. Allora, abbiamo subito anche un cambio nei relatori disponibili oggi a venire ad approfondire questo incontro, e comunque ora vi presento tutti quelli che siedono a questo tavolo. L'incontro inizierà con Ernesto Milanesi, giornalista, con cui affronteremo la questione inerente all'impatto delle grandi opere sul bilancio dello Stato. Poi avremo Mauro Gobbato che parlerà a voce del gruppo Notabili Portogruaro sulla situazione attuale del progetto Venezia-Trieste, ovviamente dal punto di vista del gruppo Notav. E poi, come da locandina, Sandro Plano, che è il sindaco di Susa, nonché presidente dell'Unione dei Comuni della Val di Susa, che racconterà l'esperienza e il percorso che ha portato i sindaci della Val di Susa a mobilitarsi contro la costruzione del progetto TAV Torino-Lione. E con grande sorpresa e piacere avremo anche Nilo Durbiano, sindaco di Venaus, che ovviamente si aggregherà nella testimonianza assieme al sindaco Plano su questa esperienza e questa vicenda di collaborazione e forte unione in questa presa di posizione. Dovevamo avere anche la sindaca di Quarto d'Altino, Silvia Conte, che non è potuta essere presente, ci ha avvertito ieri per impegni sopraggiunti. Io vi ringrazio e niente, diamo inizio al nostro incontro. Passo la parola a Ernesto Milanesi. Grazie. E il microfono. Grazie. Intanto un ringraziamento a tutti voi che siete qui perché il fatto di trovare tanta gente di domenica mattina a seguire un'iniziativa di questo genere è decisamente confortante. Io non la farò molto lunga, però ci tenevo almeno a dire una cosa preliminarmente, che è la seguente. Le notizie, quelle che tutti noi vediamo, giornali, televisione e quant'altro, sono di fatto un circuito abbastanza chiuso, mentre le informazioni per fortuna sono aperte, accessibili e verificabili da ciascuno di voi con un solo requisito, che è quello della connessione internet, che ormai praticamente tutti noi abbiamo o siamo in grado di recuperare. C'è un grande collega, che è Richard Kapuscinski, che diceva che nelle dittature ci si serve della censura, mentre nella democrazia della manipolazione. E Anna Politkovskaja, che immagino abbiate tutti ben presente, ricordava che il compito del dottore è guarire i pazienti, il compito del cantante è cantare, l'unico dovere di un giornalista è scrivere quello che vede. Io vorrei richiamare la vostra attenzione su alcune cose anche molto velocemente, soprattutto perché abbiamo tutti la fortuna di poter ascoltare da chi, ahimè, da 20 anni si occupa e si preoccupa di queste cose. Volevo richiamare la vostra attenzione sul fatto che dal 18 maggio 96 i ministri che hanno avuto delega in qualche modo con le questioni dei trasporti, delle infrastrutture eccetera sono stati Antonio Di Pietro, Paolo Costa, Claudio Burlando, Tiziano Treu, Willard Bordon e Pierluigi Bersani. Dal 2001, che è la data in cui scatta la famosa legge obiettivo, al 2006 il ministro è stato Pietro Lunardi, dal 2008 al 2011 Altero Mattioli,
Dopodiché abbiamo avuto competenti in materia Corrado Passera, Maurizio Lupi e dal 2 aprile c'è Graziano Del Rio. Dico questo perché le famose grandi opere sono spesso grandi opere incompiute. Io non mi soffermo molto sulla Torino-Lione, che è diventata legge dal 9 aprile 2014, perché appunto per fortuna abbiamo i sindaci, però per esempio il passante della TAV di Firenze con la relativa stazione sotterranea, i cui lavori sono iniziati 5 anni fa, ma il progetto originale risale al 99, per esempio hanno coinvolto l'ex governatrice della regione Umbria ed ex presidente di Terfermaria Rita Lorenzetti, che secondo l'accusa, poi siamo tutti garantisti e su questo con me sfondate porte aperte, si sarebbe data da fare per appunto un sistema, dice la procura, un articolato sistema corruttivo. Io vi citerei sempre brevemente alcuni dati, alcuni numeri, per esempio il rapporto della CGA di Mestre del marzo scorso, quindi molto recente, a proposito della legge obiettivo del 2001, che segnala come il caso più evidente riguarda la tratta ferroviaria ad alta velocità Milano-Bologna-Firenze. Nella delibera originaria del CIPE 2001 era previsto un costo di 1,3 miliardi di euro. Al 31 dicembre dell'anno scorso l'opera, che peraltro è ultimata, è costata in realtà più di 13 miliardi di euro e quindi con un incremento del 917%. A 10 anni dalla legge obiettivo il WWF ha fatto un rapporto in cui ha ricostruito soprattutto l'incremento dei costi delle cosiddette infrastrutture strategiche, e anche qui in estrema sintesi si passa da 125 miliardi previsti nel 2001 a 367 10 anni dopo, e quindi nel 2011. Per chi vuole, la Camera dei Deputati, perché parliamo sempre molto male dei nostri rappresentanti, ma per esempio la Camera dei Deputati ha un validissimo ufficio documentazione e ricerche che nel gennaio 2014 ha prodotto un rapporto che è accessibile appunto a tutti sull'attuazione della legge obiettivo. Per restare in casa nostra, il MOSE, che tutti voi conoscete, è appunto il sistema, è la più grande opera pubblica della storia della Repubblica Italiana allo stato attuale. In questo rapporto si parla di un costo complessivo pari appunto a 5,5 miliardi di euro, e parliamo solo di cantieri e lavori, di cui 4,9 erano disponibili al 31 ottobre 2013. Sapete tutti come un anno fa la Procura della Repubblica di Venezia ha, diciamo, illuminato il sistema del MOSE e dei cannibali. Nel rapporto della Camera, per esempio, si trovano alcuni dati abbastanza interessanti. Popolazione residente, territorio applicato e parametrato al costo del programma di queste grandi opere. In Veneto, per esempio, ciascuno di noi spende, perché questo è 7.751 euro a testa per il mantenimento dell'intero programma delle grandi opere. Se volete, in Basilicata sono 16.391 gli euro, visto che li abbiamo ospiti, cerco anche il Piemonte se riesco a vederci, eccolo qua, il Piemonte è a 6.869 euro per abitante, quindi un po' meno del Veneto. Non ditelo a Zaia che sennò ci fa campagna elettorale. Il documento di economia e finanza del 2015, quello appena presentato dal nostro Presidente del Consiglio con i ministri competenti, anche qui velocissimamente, per quel che riguarda le opere prioritarie, le ferrovie hanno un costo di 28 miliardi e sono circa il 40%, le strade 25,2, 36%, il MOSE da solo con i suoi 5 miliardi e 4 previsti rappresenta l'8%, solo il MOSE appunto delle opere considerate prioritarie, grandi opere e infrastrutture. Per quel che riguarda le metropolitane, alla fine sono 12,1 miliardi per un totale di 70. La disponibilità vera è di 47,9, anche su questo come dire, ci sarebbe da approfondire non poco.
Molto velocissimamente, Alberto Vannucci, che forse ricorderete apparire spesso a Report, che ha prodotto l'Atlante della corruzione in Italia, ci sono un paio di tabelle molto significative, almeno dal mio punto di vista. Per esempio, il numero di condanne per reati di corruzione e concussione in Italia dal 96 al 2010. Nel 96 sono state 1714, nel 2010, ultimo dato disponibile, 263. Dico questo perché un'agenzia internazionale ha studiato l'indice di corruzione percepita nel 2013 e l'Italia nel mondo occupava il 68° posto, che non è particolarmente brillante in classifica. E a proposito di corruzione, un altro rapporto invece dell'Unione Europea, citato in prima pagina all'epoca dal Corriere della Sera, segnalava come il peso della corruzione in Italia incida per 60 miliardi di euro, quindi la corruzione vale 60 miliardi di euro. Libri per approfondire l'argomento ce ne sono quanti ne volete, mi permetto di segnalarne soprattutto uno scritto dal collega Giorgio Barbieri con Francesco Giavazzi, Corruzione a norma di legge, perché veramente vi spiega per filo e per segno come questo sistema è diventato perfino, tra virgolette, molte virgolette, legale. Sempre per sommi capi io vorrei di nuovo almeno tenere presente una cosa, che è la seguente. La nostra Costituzione, di cui spesso si parla, è stata cambiata recentemente, se non ricordo male, dal governo di centrosinistra dell'epoca, in un articolo che è il 118, che inserisce una paroletta magica che si chiama sussidiarietà. Io mi permetto di fare questa battuta, che non è, ahimè, tanto ironica, ma è molto seria. Ogni volta che sentite qualcuno, soprattutto politici, parlare di sussidiarietà, mettete mano al portafoglio vostro, perché è il modo in cui vi sfilano i soldi dal portafoglio. Esiste, e anche qui non da oggi, un intergruppo parlamentare per la sussidiarietà che vede tra i suoi principali attivisti, virgolette, Enrico Letta e Maurizio Lupi. C'è una fondazione della sussidiarietà e soprattutto il principio della sussidiarietà è quello che lega due realtà che hanno di fatto realizzato il compromesso storico per via economica, che sono la Compagnia delle Opere, che è il braccio economico di Comunione, Liberazione e Fraternità Religiosa, e la Lega delle Cooperative. Molte delle cooperative dell'Emilia Romagna sono anche iscritte regolarmente alla Compagnia delle Opere. Potete approfondire la cosa come e dove volete, basta appunto digitare su Google le due sigle. Visto che siamo nel Veneto, dal lontano 4 maggio 2009 l'inserto del Corriere della Sera che si occupa di economia titolava un servizio: il Formigoni Veneto, punto di domanda, si chiama Zanonato, e questo è bene averlo presente, soprattutto perché poi anche qui tutto documentato e non c'è premessa, non c'è nessun problema dal punto di vista dei reati, della legalità e di quant'altro, però che la cooperativa CPL Concordia abbia finanziato con 4.000 euro la campagna elettorale europea di Flavio Zanonato è un fatto difficilmente smentibile, così come spulciando i giornalini, i notiziari prodotti dalla CPL Concordia si vede come diciamo, i legami tra Zanonato e questa cooperativa sono abbastanza consolidati. Io andrei anche abbastanza velocemente a chiudere, ricordando almeno due cose, che sono il nesso che c'è tra il Mose e l'Expo, perché le aziende fondamentalmente, la capofila del Consorzio Venezia Nuova, che è la Mantovani SPA, è esattamente la stessa azienda che ha fatto lo scheletro, la cosiddetta piastra dell'Expo. E esattamente come all'interno del Consorzio Venezia Nuova ci sono le cooperative della Lega Coop, per esattamente lo stesso principio, tra le imprese che vincono appalti non di poco conto
e gli sponsor consolidati di Expo, c'è anche Lega Coop. Lo dico perché se uno ha il tempo e la voglia di spulsarsi le 711 pagine dell'ordinanza della Procura della Repubblica di Venezia sul MOSE, che sono atti pubblici e ormai depositati, scopre per esempio che Davide Zoggia, che immagino qui conosciate, fra le tante cose ha percepito un paio di consulenze peraltro inferiori ai 3.000 euro, ma che sono registrate dal Consorzio Venezia Nuova, esattamente come il Comune di Padova, all'epoca sindaco Flavio Zanonato riceveva contributi per il premio Galileo Galilei, e la Fondazione Marcianum dell'allora patriarca Ciellino di Venezia Angelo Scola prendeva regolarmente 100.000 euro all'anno per questo genere di attività. L'altra cosa che vi segnalo è che c'è un sito che si chiama stampaantimafioso.it che è curato da Nando Dalla Chiesa e dagli studiosi e dai volontari che lo seguono, nel quale potete per esempio trovare una pagina in cui gli appalti e i subappalti dell'Expo sono letteralmente radiografati, per cui per ogni appalto trovate i vincitori e per ogni anche associazione temporanea di imprese trovate nel dettaglio i nomi delle imprese e soprattutto i guai, tra virgolette, che spesso e volentieri queste imprese hanno avuto anche sul fronte dell'antimafia. Ricordo solo che il primo appalto vinto dalla CMC di Ravenna, a proposito di cooperative, della Lega delle Cooperative, era appunto un'associazione temporanea di imprese all'interno della quale c'era una ditta di Barcellona, Pozzo di Goto, iscritta alla Compagnia delle Opere, che appunto in Sicilia aveva dei problemi, diciamo così, sul fronte dell'antimafia. Ecco, io mi fermerei qui, spero che il quadro sia abbastanza completo. In ogni caso ho lasciato a loro la versione estesa e lunga di quello che vi ho riassunto qui. Grazie.